Ragazzi ci troviamo qui per vincere il trofeo, l'omaggio della tartaruga Allora, dove le foglie rosse e le mosche verde ha sepolto il mio tesoro dove la tartaruga sombra Praticamente dobbiamo andare dove c'è, praticamente dal passaggio dell'abitazione della strega Vedete qui? Eccoci Alberone, guardate qui sotto, cerchio Boom boom Abbiamo trovato anche la maestria del gelo, ok L'omaggio della tartaruga, eccoci, per sicurezza lo faccio rivedere Eccoci qui L'omaggio della tartaruga